voglio che sappia una cosa tu sai come questo se guardo la luna di cristallo il ramo rosso del lento autunno alla mia finestra se tocco vicino al fuoco l'impalpabile cenere o il rugoso corpo della legna tutto mi conduce a te come se ciò che esiste aromi luci metalli fossero piccole navi che vanno verso le tue isole che m'attendono or bene se a poco a poco cessi di amarmi cesserò d'amarti a poco a poco se d'improvviso mi dimentichi non cercarmi che già t'avrò dimenticata se consideri lungo e pazzo il vento di bandiere che passa per la mia vita e ti decidi a lasciarmi alla riva del cuore in cui affondo le radici senza che in quel giorno in quell'ora leverò in alto le braccia le mie radici usciranno a cercare altra terra ma se ogni giorno ogni ora senti che a me sei destinata con dolcezza implacabile se ogni giorno sale alle tue labbra un fiore a cercarmi ai amore mio ai mia in me tutto quel fuoco si ripete in me nulla si spegne né si obblia il mio amore si nutre del tuo amore amata e finché tu vivrai starà tra le tue braccia senza uscire dalle mie